Bella come Shakira Vai, bella come Shakira I fianchi Eh No, solo i fiat... Tu si stai muovendo stile albero incazzato I fianchi Allora, guarda a me Tira il gipanzi sensuale Tira il gipanzi sensuale Non ha la vita catozzo Tira su la maglia Tira giù la maglia I fianchi Sempre il nonno con gli acciacci E ci vedo tutti i fianchi E' sempre un pazzo Con la camicia di pozza La camicia di pozza E' sempre il nonno con gli acciacci Non, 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 non bella